Settimana difficile sul fronte delle temperature, la Marca nella morsa del calore. Treviso, la città più bollente del Veneto, si va verso i 37 gradi, la situazione è destinata a peggiorare. Sequestrato il furgone dove è stato trovato morto il 40enne bellunese a Valdobbiadene, forse stroncato dal caldo, potrebbe essere disposta l'autopsia per accertare le cause della morte. Auto ad alta velocità esce di strada tra Treviso e Carbonera, sfonda un muretto, abbatte i cartelli, si ribalta, il motore finisce su una siepe, vivi per miracolo 2 giovani estratti dal mezzo. Il racconto del testimone che ha aiutato uno dei giovani a uscire tagliando le cinture di sicurezza a poche distanza dello schianto, un Velox usato come deterrente, ma qui sfrecciano come su una pista. Chiesto il rinvio a giudizio, si va verso il processo per l'ex prefetto di Treviso Maria Augusta Marrosu, tra i 32 indagati per i falsi tamponi Covid per ottenere il Green Pass. La 15enne scomparsa di casa da Treviso il 4 agosto, avvistata più volte a Jesolo, l'associazione Penelope del Veneto, chi le dà rifugio sappia che rischia problemi con la giustizia. Cagnolino morto dopo aver ingerito bocconi avvelenati nelle colline di Fregona, la sua padrona attacca dei cartelli in paese come avvertimento. Il 23 agosto avrebbe tagliato il traguardo dei 109 anni, è morta a Castelfranco una delle nonne record del Veneto, Clorinda Bortolanza, una vita come insegnante lo scorso anno, grande festa per il suo compleanno. E la Marca festeggia l'oro olimpico del volley femminile non solo per le campionesse dell'Imoco ma anche perché a Silea vive l'ex campione ed oggi allenatore Lorenzo Bernardi. Ben ritrovati, buonasera. È il telegiornale di Treviso che apre con un'ampia pagina dedicata al calore con 36,7 gradi. Treviso oggi è la città più calda del Veneto, le previsioni annunciano per i prossimi giorni purtroppo temperature ancora in crescita. Partiamo da qui. L'asfalto rovente, la città trasformata in un forno, è Treviso, la più calda del Veneto, in questo lunedì che segna il primo dei 3 giorni annunciati come i più infuocati dell'estate e forse di sempre. 36,7 gradi, all'ombra naturalmente rilevati dalle centraline dell'ARPA Valle 16 di oggi nella capoluogo della Marca. Segue Rovigo con 36,6, Vicenza 36,5, Verona 36,4, Padova appena sopra i 35 e Belluno poco sotto. Relativamente meglio nel veneziano con i 32,9 rilevati sul litorale del Cavallino. Si bolle anche in Pedemontana, superati i 36 gradi a Vittorio Veneto, poco meno a Feltre. Per stare sotto i 30 bisogna salire oltre i 1000 metri, ma anche in montagna fa caldo di giorno. 28 gradi e mezzo a Cortina, 1 grado in più a Falcade. Chi è rimasto in città resta chiuso in casa. Poche le persone che sfidano la calura e si rifugiano rapidamente nei locali climatizzati. Le previsioni annunciano alta pressione almeno fino a mercoledì, con temperature ancora in crescita, specie nelle zone interne della pianura. È stato aperto un fascicolo sulla morte a Bigolino di Valdobbiadene del 40enne di Mel, Mimmo Tres, ritrovato senza vita ieri mattina. Il furgone all'interno del quale è stato scoperto il corpo già in avanzato stato di decomposizione a causa delle alte temperature degli ultimi giorni è stato posto sotto sequestro, anche se l'ipotesi rimane quella del malore. L'uomo, che era probabilmente deceduto da giorni, era riverso sul sedile del passeggero, l'abitacolo era chiuso dall'interno, non mancava nulla, come hanno accertato i carabinieri. Telefono, chiavi, documenti erano al loro posto. Le condizioni del corpo non hanno però permesso al medico di stabilire con certezza le cause del decesso. L'autorità giudiziaria potrebbe dunque disporre l'autopsia per accertare le circostanze della sua morte. Caldo dunque, avete sentito le temperature per i trevigiani, la fuga è verso le grotte del Caglierone, dove è stata la nostra Marta Marangoni. Avevamo questo ricordo di un luogo fresco che oggi è necessario. La macchina segna più di 40 gradi, quindi è una scelta quasi ottimale rispetto a qualsiasi altra possibilità estiva. Nelle giornate più calde dell'estate tutti in cerca di refrigerio alle grotte del Caglieron. Siamo in comune di Fregona, ai piedi del Cansiglio, e l'arrivo di persone non accenna a diminuire nemmeno a luna. C'è chi arriva dalla pianura rovente per una gita in giornata. Siamo qui in giornata, abbiamo pensato di passare una giornata col bambino. E approfittate un po' del fresco delle grotte? Sicuramente, anche per mangiare. Qui dentro si sta sicuramente meglio che fuori. Noi siamo da Ferrara, stiamo facendo un giro alla ricerca di fresco, in effetti qua qualche grado si percepisce in meno. Iniziamo le ferie giovedì e abbiamo approfittato oggi, che è lunedì, con la famiglia,
e i bambini che sono a casa da scuola siamo venuti a fare un giro. Ecco, si spera anche di trovare un po' più di fresco giù nelle grotte. Infatti, è una bellissima giornata oggi. Ma tantissimi sono anche gli stranieri da ogni parte d'Europa e pure oltreoceano. Qui fa freddo e caldo, se si va dentro le grotte è fresco, ma fuori è davvero tanto caldo. Sì, è davvero molto bello, noi abbiamo una cosa molto simile anche in Danimarca. Noi stiamo girando il mondo per vedere grotte come questa. Siamo stati in Italia, Inghilterra, Francia, Cile ed è molto interessante. Temperatura ed umidità costanti tutto l'anno in uno spettacolo, in parte modellato dall'erosione naturale nella fora scavata dal torrente, in parte opera dell'uomo con l'attività estrattiva dell'arenaria nel XVI secolo, la famosa Piera d'Olsa. È tutta pietra arenaria, è stata scavata dal fiume Caglieron, dove c'è proprio l'uscita e si vedono la grotta principale col tetto sopra, ma tutte le altre grotte sono state operate e fatte dai nostri scalpellini di Breda. Breda è la località dove siamo adesso del comune di Fregona. Scalpellini esperti, richiesti dappertutto, che hanno scavato la pietra, enormi massi da cui ricavavano i davanzali e tutti gli stipiti delle varie ville venete che ci sono in giro. Il fresco e la bellezza del luogo stanno facendo registrare numeri da record. Gli 80.000 visitatori del 2023 sono già stati superati nei primi 7 mesi di quest'anno ed in questi ultimi giorni le presenze stanno crescendo in maniera esponenziale. Non si può ancora parlare di overtourism, ma fatte le dovute proporzioni, anche questo sito necessita di investimenti per fronteggiare questo successo. Quello che manca è la ricettività e anche le strade devono essere più messe a posto. Purtroppo un comune di 2.500 abitanti non è che possa avere le risorse per fare questi soldi. Abbiamo bisogno degli enti sovracomunali che ci diano una mano, che capiscono l'importanza per il turismo di questa zona. A proposito di strade, ancora incidenti, ancora l'alta velocità all'origine degli schianti. Nella Marca questa volta 2 giovani sono vivi per miracolo, sono stati salvati dal custode di una villa a pochi passi dal drammatico sinistro. Tra Treviso e Carbonera c'è una box che può ospitare un Velox. Però è venuto proprio, vedo che è girato la macchina e poi sto aiutando loro perché la cintura non ce la faccio. Vengo con un coltello e poi forbici. L'hai rotta tu la cintura? Sì. L'auto ribaltata in strada, un uomo e una donna che piangono e gridano aiuto. Rashid Abdallah, custode di Villa Francesca, a mezzanotte esce sempre a mettere fuori l'immondizia. La scena che si trova davanti è apocalittica. La macchina è girata più di 2 o 3 volte. Sono giovani, racconta, parlano inglese, lui riesce ad uscire, lei vomita e piange, è intrappolata. Diversi residenti sentono il botto, chiamano i soccorsi. Sono i pompieri arrivati subito a liberare anche la ragazza, che risulterà poi essere una 25enne, lui invece ha 33 anni. Un'ambulanza del 118 li porta all'ospedale, sono salvi per miracolo. L'auto sarebbe arrivata dalla curva come un bolide, finendo dritta. Perché la macchina correva veloce. Sì, secondo me, perché non ce la faccio la curva, finisca che è veloce. I segnali stradali sradicati, la carambola contro il muretto della cancellata, l'insegna della villa spaccata e l'auto che piomba sulla siepe, dove c'è ancora un pezzo del motore. A nulla sono serviti cartelli che segnalano un rilevatore di velocità a poche centinaia di metri più in là o quelli che indicano il limite di 50 all'ora. Strada Bibano è una pista e lo dicono tutti. Qualcosa di più che rallenti un po' perché si sfreccia qua, indubbiamente. Poi la gente magari sa e non sa della curva e spesso si ribaltano. Un mese fa un altro giovane alla guida alla curva è andato dritto sfondando una muretta. L'incidente nel territorio comunale di Treviso. Il box, ad oggi vuoto, si trova già a Carbonera. È solo un deterrente, ma la sua presenza, ignorata dai più, riaccende il dibattito sui Velox. In via Bibana, dove il limite è addirittura di 30 all'ora, non li vogliono nemmeno i Velox, ma chiedono un rallentatore. Non è la prima volta che ad esempio da quella zona non arrivano neanche a fermarsi allo stop e quindi sono entrati direttamente dentro casa del proprietario. E qui scatta il paradosso: il rallentatore una volta c'era ma era troppo alto, per questo è stato contestato e poi tolto. Era troppo alto e chi passava con le auto si le danneggiava, ma se le danneggi è perché hai una velocità sostenuta.
E noi il sindaco di Carbonera, Federica Ortolana, l'abbiamo interpellato sul tema dei dissuasori di velocità. Ha chiarito come quello presente lì, quello che abbiamo segnalato, funga solo da deterrente essendo un box vuoto, e come su una strada provinciale non si possano mettere dei rallentatori. Personalmente, ha detto la sindaca, non vedo l'utilità di questa guerra agli autovelox, ma vedo la necessità per la polizia locale di avere strumenti per regolare il comportamento degli automobilisti che arriva agli eccessi in zone centrali residenziali. Il contro è la mancanza di chiarezza normativa che ci espone oltremodo e rende impossibile il controllo efficiente del territorio. Così la sindaca, che ha anche chiarito i rallentatori sono molto utili nei centri abitati, ma costano molto, dai 10 ai 15.000 euro cada uno. Ancora alcuni incidenti, ha tentato un sorpasso azzardato ed è finito con la sua auto nel fosso sul lato della carreggiata. È successo poco prima della mezzanotte sul Terraglio. Siamo a Preganziol, dopo l'intervento del SUEM, ricoverato in ospedale è un 22enne di Montebelluna, fortunatamente non in pericolo di vita. Si trova invece in prognosi riservata, in rianimazione, il 44enne veneziano che ieri sera alle 18 alla guida di una Honda Jazz è stato centrato da un 79enne, anche lui veneziano, al volante di una Lexus lungo via Torni a Mogliano. E va verso il processo l'ex prefetto di Treviso Marrosu tra i 32 indagati per i falsi tamponi Covid al poliambulatorio di via Borin a Fiera. Inchiesta falsi test Covid. La Procura della Repubblica di Treviso ha chiesto il rinvio a giudizio per i 32 indagati nell'inchiesta ruotata attorno al poliambulatorio Salute e Cultura di Fiera a Treviso. Tra loro l'ex prefetto Maria Augusta Marrosu, 71 anni. Il pubblico ministero Mara De Donà ha chiesto il processo per lei, per i vertici del poliambulatorio all'epoca diretto dalla dottoressa Marzia Carniato, per il personale della struttura, in particolare le 3 libere professioniste che ci lavoravano, e per i pazienti come Marrosu, che attraverso di essa avrebbero ottenuto Green Pass falsi, evitando di sottoporsi alla vaccinazione Covid. Tra i reati contestati l'associazione per delinquere, di cui rischiano di dover rispondere Carniato, il marito, la nipote biologa, il compagno di questa e un'infermiera che lavorava al poliambulatorio come libera professionista. I 5 si sarebbero accordati per trovare il sistema di far ottenere Green Pass a decine di clienti, attestandone la falsa positività al Covid e la successiva negatività, evitando così di sottoporsi al vaccino. Tra loro, come detto, Maria Augusta Marrosu, prefetto di Treviso dal 2013 al 2015. L'udienza preliminare è stata fissata per il 18 dicembre. Neissa torna a casa, tutto si sistema, la tua famiglia ti aspetta a braccia aperte e tu che le stai dando rifugio sappi che essendo minorenne puoi avere dei problemi con la giustizia. Mettetevi in contatto con le forze dell'ordine, è il post pubblicato dalla presidente veneta dell'associazione Penelope Daniela Ferrari in merito alla scomparsa della quindicenne di Treviso, Neissa Torresano, uscita di casa il 4 agosto scorso e mai più tornata dopo una discussione in famiglia. La ragazzina sarebbe stata avvistata a Jesolo, il sospetto è che qualcuno la ospiti nonostante gli appelli, da qui il monito dell'associazione. Neissa è alta 1,72 m, ha occhi azzurri, lunghi capelli castani con mesh bionde. Al momento della scomparsa indossava scarpe Nike bianche e aveva con sé uno zainetto rosso. Chi l'ha vista è pregato di contattare il 112. Una notizia: lo scorso giugno era già stato destinatario di sanzioni per irregolarità in materia di igiene e sicurezza nei luoghi di lavoro. Qualche giorno fa in un secondo controllo sono emersi anche un sovraffollamento rispetto alla capienza consentita e soprattutto decine di dosi di marijuana. Per questo un pub con pista da ballo a Vedelago per 5 giorni dovrà rimanere chiuso sul decreto di sospensione emesso dalla Questura di Treviso. Anticipato ad oggi il Comitato Ordine e Sicurezza in Prefettura. Stiamo parlando del Ferragosto. La sollecitazione di anticiparlo è arrivata dal sindaco Mario Conte dopo i ripetuti furti e le aggressioni in città.
Da una parte la direttiva emanata dal capo della polizia Vittorio Pisani, che ha chiesto in ogni provincia di potenziare le attività di prevenzione della criminalità e dei reati in vista del Ferragosto. Dall'altra il sindaco di Treviso Mario Conte, che alla luce di furti, rapine e aggressioni che hanno interessato anche il centro città ha chiesto un confronto con il prefetto Angelo Sidoti e i vertici delle forze dell'ordine provinciali. Il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica si è dunque riunito in mattinata con l'obiettivo, fanno sapere dalla prefettura, di fare il punto della situazione, che nei numeri non appare allarmante. I reati nell'ultimo semestre hanno fatto registrare nel complesso un decremento sia per quanto riguarda quelli contro il patrimonio che quelli contro la persona. Malgrado questo, la zona del capoluogo, considerata più calda per la presenza di bande giovanili, stazione ferroviaria, via Roma, piazza Borsa, sarà ancora una volta la sorvegliata speciale. È stato infatti deciso un potenziamento dei servizi di controllo da parte delle forze dell'ordine, anche in collaborazione con i militari impegnati nell'operazione Strade Sicure. Torniamo a parlare di truffe agli anziani, un fenomeno purtroppo in aumento, soprattutto d'estate. La campagna di prevenzione e sensibilizzazione a questo tipo di reati vede anche la collaborazione dell'ordine dei farmacisti. Per quanto riguarda questi reati, in provincia di Treviso notiamo sicuramente un trend in aumento. Come Comando Provinciale dei Carabinieri di Treviso abbiamo raccolto la collaborazione di svariati enti e istituzioni. Proprio in questi giorni si è aggiunto l'Ordine dei Farmacisti. Collaborazione anche da parte delle farmacie della Marca per la campagna di prevenzione contro le truffe agli anziani. Sarà fisso in ogni farmacia aderente il volantino contenente tutti i consigli utili per contrastare questo tipo di reati. Gli anziani troveranno presso le anziani e i loro caregiver, cioè le persone che ovviamente si occupano di loro, stiamo parlando spesso di persone appunto fragili con difficoltà fisiche, troveranno presso le farmacie delle locandine e anche dei volantini, dei pieghevoli facilmente consultabili, dove saranno indicati dei consigli molto semplici per riuscire a difendersi in prima battuta da queste truffe. Soprattutto per la cittadinanza anziana che molto spesso durante l'estate rimane nel proprio domicilio, non va in vacanza, non va in viaggio e quindi molto spesso anche perde quelli che sono i punti di riferimento, i familiari, i caregiver, e quindi noi diventiamo sicuramente ancor più un punto di riferimento per loro. Diffidare dalle apparenze, non divulgare informazioni sensibili al telefono, limitare la confidenza su internet e cercare di non farsi distrarre, chiamare il 112 in caso di qualsiasi necessità. I principali consigli che i militari dell'Arma stanno diffondendo per cercare di sensibilizzare la cittadinanza a questo genere di reato a danno degli anziani. Per cercare refrigerio si muovono anche all'esterno dell'abitazione, magari nel giardino, nelle adiacenze dell'abitazione, ed è proprio qui che molto spesso vengono avvicinati da queste persone senza scrupoli. Abbiamo le nostre strategie, le nostre attività di contrasto, che anche nel recente passato hanno consentito di identificare diversi soggetti. Sostanzialmente si tratta sempre appunto di due soggetti: uno è quello che attira e avvicina l'anziano, l'altro è quello che magari, approfittando appunto dell'opera del complice, riesce a muoversi in casa, in abitazione, per cercare di sottrarre monili preziosi e quant'altro. È giusto che noi come farmacisti ci si faccia ancora di più mezzo per comunicare questo tipo di prevenzione, che non è sulla salute, ma diciamo che è una salute mentale o comunque di benessere sociale. Siamo al Lupo del Piave, in serata potrebbe arrivare il via libera del Ministero per la cattura. Intanto c'è l'appello dei sindaci a fare molta attenzione soprattutto in queste giornate e in vista delle grigliate di Ferragosto. Potrebbe arrivare già in serata il via libera la cattura del lupo avvistato nelle ultime settimane nei territori del Piave. La svolta, dopo diversi mesi dal primo avvistamento, già in serata potrebbero arrivare le carte in regione a definire la procedura per la cattura. Un tempismo perfetto se si pensa che tra pochissimi giorni l'area golenale del Piave si riempirà di famiglie per la tradizionale grigliata di Ferragosto. Un avvistamento segnalato anche a Spresiano 2 settimane fa. Credo sia forse la decisione migliore, non tanto perché mi spaventi il lupo, quanto perché credo che intanto si possa curare come si deve, perché mi dicono non essere proprio in perfetta forma, e soprattutto perché non si crei una psicosi. Animali selvatici cui pensare anche come disincentivo a lasciare abbandonati i rifiuti. Mi raccomando, portate a casa le immondizie, non lasciatele
nemmeno raccolte in sacchi vicino dove si butta l'immondizia, perché altrimenti gli animali selvatici vanno lì, aprono i sacchetti e sparpagliano dappertutto. Resta vietato fare fuochi a terra come da regolamento, a maggior ragione vista la stagione molto secca. Tra le raccomandazioni più sentite resta per il primo cittadino di Spresiano quello di fare attenzione al Piave. Poi non dovreste andare a fare il bagno sul Piave, ma se ci andate, mi raccomando, bagnatevi magari fino alle caviglie, giusto per avere un po' di refrigerio, e se dovete andare, andate in qualche piscina pubblica, che lì ci sono i bagnini, e se qualcuno si dovesse sentire male non rischia la vita. Tornando al lupo, l'appello a non fare gli eroi, contattare in caso di avvistamento il numero verde del CRAS. Il lupo è stato visto nelle ultime settimane ancora nell'area golenale di Ponte di Piave. Se ci si dovesse imbattere, comunque non facciamo gli eroi, non facciamo neanche quelli che vanno a carezzare il lupo perché tanto è tranquillo, chiamiamo i numeri preposti e insomma, cerchiamo di preservare noi ma anche lui. Pubblicità, pochi secondi, linea alla regia. Ben ritrovati con il telegiornale di Treviso. Siamo nuovamente a Fregona per raccontarvi la storia di Winnie, un cagnolino di 12 anni morto perché ha ingerito dei bocconi avvelenati. La sua padrona ha fatto dei cartelli da mettere in giro per le strade e dire a chi ha compiuto un gesto come questo di vergognarsi. L'ho visto morire, praticamente era avvelenato e insomma io l'ho portato al veterinario il giovedì e il venerdì mattina è morto. Il veleno, da quello che mi ha detto il veterinario, sono dei bocconcini imbevuti di paraflu, praticamente quello che si butta sul radiatore, sulla vaschetta della macchina. Quel veleno fa sì che gli venga un'insufficienza renale. Ucciso da dei bocconi avvelenati, una fine atroce per Winnie, un simpatico meticcio di 12 anni che viveva in via da Ponte a Fregona. La sua padrona, che l'aveva preso per fare compagnia all'anziana madre, non si dà pace ed ha deciso di attaccare dei cartelli di allerta in paese. Metto fuori un po' di cartelli, perlomeno che chi ha fatto l'atto si vergogni di quello che ha fatto quando passa di qua. Un avviso ai proprietari di altri animali a fare attenzione ad un atto d'accusa all'incivile che ha sparso i bocconi avvelenati. E l'abbiamo preso perché il papà stava per morire per la mamma e fa tanto male, tanto. No, non so più cosa dire. Non sono loro le bestie, siamo noi. Noi dobbiamo imparare tutto da loro. Comunque ho già un cucciolo e non mi arrendo. E molto presto lo porto a casa. Sarà un altro Winnie, anche perché il gatto sta ancora andando in cerca. L'elicottero Drago 149 dei Vigili del Fuoco del reparto volo di Venezia ha recuperato ieri un anziano rimasto incordato in un sentiero tra Colvisentino e Lago Morto a Vittorio Veneto. Un pensionato si è smarrito uscendo dal sentiero, rimanendo appunto incrodato. Nel suo soccorso è intervenuto l'elicottero dei Vigili del Fuoco del reparto volo di Venezia. Individuato pochi minuti dopo, l'escursionista è stato raggiunto da un ali soccorritore che l'ha imbragato. Entrambi sono poi stati verricellati a bordo dell'elicottero. L'uomo incolume è stato sbarcato in una zona sicura a Farra dal Pago. E c'è un nuovo caso di disservizi nella consegna delle poste. Siamo in quartiere Santabona. La segnalazione è arrivata da un cittadino. Niente posta da un mese, aveva denunciato ai nostri microfoni il signor Romano Ciocca, residente in vicolo Ca Zenobio, lo scorso 14 di giugno. Da diverso tempo non riceveva la posta e oggi il quartiere di Santabona torna in primo piano dopo una nuova segnalazione pervenuta da un residente che non riceve posta da almeno un paio di mesi. All'origine dei ritardi, se prima c'era il portalettere in pensione, questa volta ci sarebbe un portalettere in ferie, sempre in quartiere Santabona. Poste Italiane in riferimento alla segnalazione fa sapere che in assenza di indicazioni più precise non è possibile accertare i motivi di eventuali disservizi, ma assicura che sarà subito avviato un monitoraggio sulla zona per verificare eventuali rallentamenti e garantire il rispetto degli standard di qualità del servizio.
Avrebbe compiuto 109 anni il prossimo 23 agosto, diventando una delle persone più anziane di tutta Italia. Clorinda Bortolanza si è spenta tra le braccia della figlia Daniela, al suo fianco sempre e da sempre. Nelle immagini i festeggiamenti dei 108 anni ricevuti dalla nostra redazione lo scorso anno. Una febbre data per una piccola infezione che piano piano le ha fatto perdere le forze. Si è spenta piano come una candela, le parole commosse della figlia che in questi giorni l'ha curata e vegliata. Era originaria di Cittadella, dove è nata nel 1915, di professione insegnante, ha abitato a Castelfranco. A dare la notizia la sua grande famiglia. I funerali saranno celebrati mercoledì 14 alle ore 16 nel Duomo di Castelfranco Veneto. E siamo allo sport, c'è la Marca che festeggia l'oro olimpico del volley femminile, non solo per le campionesse dell'Imoco, ma anche perché a Silea vive l'ex campione e oggi allenatore Lorenzo Bernardi, che al telefono, rientrando in Veneto, ci ha raccontato il giorno della vittoria. È giusto adesso godersi questa vittoria e poi bisogna dedicarsi ad altro, bisogna riprogrammare, bisogna trovare altri stimoli, ritrovare dentro di sé nuove sfide e andare avanti. Guardare a nuove sfide, a nuovi obiettivi, con al collo un oro olimpico insperato per l'incredibile filotto che la nazionale femminile di pallavolo ha compiuto a Parigi. Lorenzo Bernardi e le emozioni del giorno dopo, a cominciare dal rientro all'aeroporto di Linate. Sì, straordinaria, c'era tantissima gente, ma penso che era quello che le ragazze si meritavano, perché piano piano ci stiamo rendendo conto che hanno scritto la storia della pallavolo italiana nel contesto internazionale. Un oro olimpico arrivato dopo un percorso eccezionale, racconta l'ex orogranata, mister secolo, rimasto a vivere nella Marca, a Silea, malgrado la carriera da giocatore prima e da allenatore poi lo abbia portato a spostarsi da Treviso. Ieri a fine partita il ministro Bodi mi ha detto: sono state brave a rendere facile una cosa molto difficile. Vincere perdendo un solo set, in campo lo stesso spirito, dice Bernardi, della nazionale della generazione dei fenomeni che l'oro olimpico non riuscì a conquistarlo. Ma Lollo non vuol sentir parlare di cerchi che si chiudono, di risarcimenti della storia. Quella finale persa ad Atlanta, dice, ha un valore suo che rimane intoccabile. Non è che ci sono tantissimi atleti al mondo che vincono le medaglie d'argento olimpiche. È chiaro che avere avuto l'opportunità, la possibilità, il piacere di far parte di uno staff che prepara una nazionale di questo spessore diventa ancora qualche cosa di più straordinario. Troppo presto per parlare di un proseguo di collaborazione in nazionale con Julio Velasco. Il contratto, dice, era per un anno. Adesso godiamoci questa vittoria, poi vediamo quello che succede. Di sicuro c'è un movimento del volley femminile destinato a crescere e una realtà, quella dell'Imoco, che ha dato il suo contributo a una vittoria storica. Il Conegliano è una squadra di primissimo livello mondiale, con un allenatore di un livello assoluto, ma non nazionale, bensì internazionale, quindi è un valore che questa società porta all'interno della federazione, della nazionale. Se l'Imoco intende celebrare le sue campionesse alla prima di campionato, la città di Conegliano lo farà il 12 settembre. Penso che le ospiteremo al primo consiglio comunale utile, tra l'altro anche in vista del quadrangolare che si giocherà alla Zoppa Serena, che vedrà protagonista proprio l'Imoco Volley. Sono l'orgoglio di Conegliano, l'orgoglio della nostra città e vi aspettiamo. Dopo lo sport, le notizie di Belluno e provincia. Ed è stata ancora una mattinata impegnativa per l'equipaggio del servizio di urgenza ed emergenza medica dell'ULSS 1, tra gli interventi dell'elicottero nei confronti di altrettanti turisti che hanno riportato piccoli traumi articolari. Dunque gli interventi sono stati 3. In un caso però il decollo dell'elicottero è stato reso complicato perché sopra il velivolo stazionava un drone. È accaduto stamattina in piazzola Rifugio Vandelli, sopra Cortina. Non è la prima volta che accade durante le missioni dell'eliambulanza, perciò, visto che tra la gente che affollava le rive del lago del Sorapis non è stato possibile individuare il manovratore del drone, il pilota ha dovuto attendere che lo strumento si allontanasse. E ancora una volta si rammenta quanto possa essere pericolosa la presenza dei droni per i mezzi in volo e che vigono normative ben precise sul loro utilizzo. Un fatto estremamente grave e assolutamente inaccettabile. Il commento del presidente della regione Luca Zaia, condanno
con forza, ha detto Zaia, l'irresponsabilità di chi ha manovrato il drone mettendo a rischio la vita dell'escursionista ferita e intralciando il lavoro delle squadre di soccorso. Ricordo a tutti che la montagna non è un parco divertimenti a cielo aperto, ha detto il presidente della Regione del Veneto. E si rinnovano intanto le strumentazioni diagnostiche a servizio degli ospedali dell'ULSS Dolomiti. Stamattina è stata presentata la nuova risonanza magnetica da una Tesla e mezza. Al costante aumento di domanda di diagnostica per immagini, la Regione risponde con una quota di investimenti importanti, 70 milioni all'anno per tutte le aziende sanitarie, e per quella di Belluno oggi è stata la giornata inaugurale della nuova risonanza magnetica entrata in funzione lo scorso giugno. Un tomografo da un Tesla e mezzo top di gamma con soluzioni che si avvantaggiano dell'intelligenza artificiale, tempi ridotti, comfort per il paziente, definizione delle immagini perfetta anche per l'esame di un muscolo complicato da osservare qual è il cuore. 2 milioni e 150 mila euro il costo dell'apparecchiatura acquistata grazie al finanziamento di 1.230.000 euro della Regione e di 920.000 euro da fondi PNRR. Non siamo secondi a nessuno, ha detto il commissario dell'azienda sanitaria delle Dolomiti Giuseppe Dalbenna, che ha fatto il punto sulla strumentazione di diagnostica per immagini presente negli ospedali di Belluno, Feltre, Pieve di Cadore e Agordo. Quasi 84.000 prestazioni nel 2023, di cui oltre 6.000 risonanze, con un aumento del 13% rispetto al 2022, i numeri forniti dal primario di radiologia Giovanni Balestriero. E non è finita qui, perché il potenziamento della sanità è un investimento per il territorio e ridurre i tempi di esecuzione di esami diagnostici significa gestire meglio le liste di attesa, ha sottolineato Oscar De Pellegrin nel suo ruolo di presidente della conferenza dei sindaci dell'ULSS 1. Accanto agli investimenti per le strutture c'è quello sul personale. Domani su questo tema a Palazzo Balbi sarà portato un provvedimento ad hoc. La revisione dello statuto della Fondazione Teatri delle Dolomiti diventa un caso politico. Lo solleva ancora una volta il gruppo Insieme per Belluno Bene Comune, che parla di sfregio al Consiglio Comunale e che passa al contrattacco. Noi abbiamo preparato una missiva che manderemo appunto ai vertici della Fondazione Cari Verona per sapere se questa notizia corrisponde al vero e per sapere quali siano le modifiche statutarie che sono state richieste. L'aveva riferito qualche settimana fa il sindaco di Belluno a proposito della presunta richiesta della Fondazione Cari Verona, socia della Fondazione Teatri dalla sua costituzione nel 2005 fino al 2012, di mettere mano allo statuto dell'ente partecipato del comune. Perché Cari Verona l'avrebbe fatto e che tipo di modifiche avrebbe proposto? La questione della revisione dello statuto della Fondazione Teatri irrompe in pieno agosto, dopo un dibattito in Consiglio Comunale chiesto da Insieme per Belluno Bene Comune, che non ha portato alcuna risposta. 2 giorni dopo la notizia della delibera di giunta con cui si avvia la ricerca di un professionista per la verità già individuato, cui affidare le modifiche statutarie. Rivedere completamente lo statuto si può fare con lo statuto vigente. La delibera deve uscire dall'attuale CDA, in cui c'è il presidente Ferrigutti e altre 2 persone. Sono loro che per statuto articolo 12 devono proporre la modifica. Vedremo se così sarà. Paradossale per il consigliere Rasera Berna discutere della fondazione in Consiglio Comunale mentre era già pronta una delibera che avvia la ricerca per una consulenza senza dare un indirizzo. Insomma, una cozzaglia di iniziative senza capo né coda, senza idee, senza tenere conto che qualsiasi variazione deve passare per la Commissione terza e il Consiglio Comunale, come è sempre stato fatto in passato. Questo, Presidente, non l'abbiamo mai visto. La Commissione terza sulla cultura sostanzialmente si è riunita una sola volta in 2 anni e 2 mesi. Stiamo parlando di enti pubblici e quindi la segretezza non ci dovrebbe essere, cioè naturalmente ci possono essere dei casi di riservatezza e comunque sia ad un certo momento in Consiglio Comunale si arriva, quindi ad un certo punto le carte devono per forza essere scoperte. Fondazione Teatri, cui è demandata la programmazione culturale per la prossima stagione, quella propria, come rilevato dai verbali richiesti da Insieme per Belluno, non solo a maggio e giugno non era ancora pronta, ma neppure se ne valutavano gli aspetti economici, che sono il tallone d'Achille della gestione anche del Museo Fulcis. Diversa la questione dell'ipotizzata riapertura del Museo Archeologico. Il recupero, peraltro molto positivo, del Palazzo dei Giuristi, l'antico museo, è una cosa dignitosa, carina, simpatica, ma minuscola. Lì non ci staranno, proprio fisicamente non ci stanno tutte le grandi basi di Stato e non ci sta il sarcofago di Flavio Stilio, e anche solo per renderlo stabile e in grado di contenere la popolazione, i visitatori che vorranno venire, richiederà anni e anni e anni di lavori di consolidamento. La Repubblica Ceca vince la 35esima edizione del Trofeo Città di Belluno di paracadutismo, sul gradino più alto del podio, non solo per l'exploit della squadra, ma anche nell'individuale.
Dopo 3 secondi posti nel 2021, 2022 e 2023, gli atleti della Repubblica Ceca tornano sul gradino più alto del podio da dove mancavano dal 2019, anno della loro vittoria. Sin dalla prima giornata, quella di venerdì scorso, i cechi hanno imposto la loro legge, quella del più forte, alla 35esima edizione del Trofeo Città di Belluno, gara valida per la Coppa del Mondo di paracadutismo di precisione. Podio non solo a squadre ma anche nell'individuale, mentre tra le donne, davanti a tutte, la Svizzera. Quarta piazza per l'Italia della squadra militare, autrice di una gara di recupero dal 7° posto nella prima giornata. 48 squadre in gara, 27 nazioni rappresentate, 3.200 lanci in 2 giorni e mezzo. Una piccola cittadella al dell'oro per la competizione che ha chiuso anche quest'anno con un bilancio positivo e di grande soddisfazione. L'organizzazione qui a Belluno è sempre fantastico e quest'anno era di nuovo splendido. Si gode i complimenti Corrado Marchette, paracadutista e coordinatore dello staff organizzativo. C'è stata un'apoteosi finale che ci riempie non solo l'aspetto tecnico ma anche il cuore, perché non è stato facile, tanti teams, tantissimo, un mare di gente, il meteo ci ha aiutato. Il grande caldo ha complicato i voli perché più alte sono le temperature più è difficile manovrare le vele, ma lo spettacolo, nonostante qualche ritardo, è stato assicurato e la competizione è diventata una festa per l'associazione Paracadutismo Belluno e per le ricadute d'immagine sul capoluogo, preso d'assalto da migliaia di accompagnatori degli atleti arrivati anche dall'Australia. Noi con queste belle immagini ci fermiamo, grazie per essere stati in nostra compagnia. Il telegiornale di Treviso termina qui, allora buona serata in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.